vedo il tuo sorriso aprire il viso tutto malizioso e gli occhietti vicini vedo perdersi di nascosto in un po' di strabo e come gli uomini blu del deserto tu corvino mi mostri solo gli occhi neri, pungoli nascosti occhi di pupo strabo con cui mi pungi e ti balocchi, occhi deserti obliqui tu, occhi a mandorle sensuale, mi occhieggi lunghe smandorlate in folto di sopracciglia maligne nel tuo nero accigliato, occhi di bocca voraci, o tu bocca larga di denti spampanati radi, o bianco o nero sorriso ad occhi bocca, che infinitamente, perpetuamente alluzza guzzi tu, occhi da guzzino in casba, sorriso ladro d'occhi su dolce bocca oltremodo dentata e larga di carne in piena, rosa in fingarda, questa è la ferocia del tuo sorriso, quando nel deserto d'ogni sud del mondo la sera sabbiosa dolcemente scirocca. E la chiostra tua dei denti è tutta bianca, e con gli occhi neri tu sei domenicano, e traluce come chiostro monacale, pura limpida acqua che brilla nella notte del tuo sguardo, brilla innocente e malsana come Palermo, araba e barocca, quando al tramonto infine esausta marzapana e sciroppa. Quei denti, quegli occhi sono ossa che ridono adesso amari nella forza, essere amaro e turbolento, che ridono sonoramente duri, che ridono in sarcasmo in dolce bocca, che sciroppa l'antica saliva che mi plasma in creta e in roteante terracotta mi forgi forza dolciastra e amara che in possanza mi crea me cascame, tu nero di barba di ricci, di pizzo, di pelo, anch'io da saliva plasmata in acqua nasco. Io l'Abruzzo contratte di fronte a te, o sole, grande muso d'argilla, e io vengo dal gesso, o cosa mai tu puoi fare del povero me colata di gesso, tu grande antico muso d'argilla, muso di gorilla, vedo quegli occhi, quella faccia tanto piacevole, tanto disposta a baciarmi, ciò che sgorga da quegli occhi, da quel volto, e ciò che dissi uscire dal di dentro, che vedo essere dentro in quella tenebra, e io tremulo allampanata e mi accendo e fumo, brillo, m'allampano, mi fa tremare con gran veemenza, e canti e pianti e risa e grida e strida e sputi della vastasa, dell'invasata smaniosa di sdarsi uomo, la tua maschia figura nel lucore dei tuoi occhi denti domenicani mi disperdo, e invaghita vagheggio di leccarne ancora la radice dura, per misurare la tua forza ostile, per andare alla radice della forza maschia per l'antica e feconda voluttà, nell'antica e feconda volontà, quale feroce battaglia s'appresta nella sorda lotta notturna, apro le labbra, mi apri le labbra, ah, io mi andavo abbandonando e la mia resa a te i fumi grassi e gli odori fumiganti, gli odori pingui, tu sei il piacere che strabocca, liquidi baci tra bocche, voluttuoso liquore cubriaca, se dico che è il tutto bene lo disfaccio. Tu faccia ferina, tu mia ferita esposta palpitante, in te angolo buio delle viuzze, io esile e nervosa m'accovaccio, in quel bene che si vede nella tenebra, mi rannicchiai tutta quanta, vedevo il tutto bene. Fu allora che mi chiamò e mi disse che dovessi mettere la mia bocca nella piaga del suo fianco, io esile e nervosa con tanta grazia voglio risucchiarti, ancora ancora voglio risucchiarti, e mi sembrava di scorgere di bere il suo sangue che scorreva ancor fresco dal suo fianco. Là nella caldura, nei budelli tralucenti di sole fendente, io ho visto nascere il rosso, in una piccola terracotta roteante circolare farsi il rossetto indelebile che porto come vessillo tragico io oppresse anelante, rosso tragico e indelebile, e pregai Dio che mi facesse spargere tutto il mio sangue per suo amore, come lui aveva fatto per me. Opaco e tralucente rosso mestro che porto sulla bocca che lecchi che trasporto sulla bocca di te che lecchi il sangue la rosa rossa sboccia sboccia oh, i baci rosso maestro dolciastro fiotto di sangue da bocca melodrammatica o me travolta stritolata traviata o me traviata morti ne mottisi o me mimì feti da bocca di cantrice in biacca ti parlo in questo strano modo per darti l'imboccata nulla più. O in me della voce stridula,
delle adolescenti limpide voci d'angeli che peccarono. Oimè a me sublime regina adolescente, o me grande funerea regina anglobarocca, in limpida fetida voce biaccosa la carne in quello del Dio uomo. Sto quasi ininterrottamente, dico, nel letto, vedi, io nel grande letto le membra sparpaglio, delle mie membra sottili fo languente sparpagliatura. Perciò questo letto è il mio letto, perché in questo letto, che è la croce di Cristo, io mi sto coricata e tranquilla, io adoro la gaiezza che fa tremare, perciò questo è il mio letto. E intanto la guancia pancia tu, meraviglioso figuro, teneramente mi infondi nuovo sangue in trasfusione, in effusione teneramente tu accogli la Vergine, tu che proclami la mia verginità, o tu che ti risvi e disfiguri, tu preludio di morte certa, o come occhieggi furbo demonio Simon Mago dai riferrei ricci e torti, ora sogghigni languido e digrignante demone, preludio di morte certa, di certo orgasmo, demone che ti disfi e ti sfiguri, mi vedo dannata, non trovo via d'uscita, non trovo nemmeno una feritoia per evadere, aspirami l'anima, tu l'hai sparata, tu io spaurita, io sparuta, aspirami l'anima, io Maddalena dei sette demoni, l'anima per te l'ho venduta, droga per te spacciata, tabacco per te sputato, per te l'ho sprecata, tutto quello che dico è bestemmia, ciò che sto dicendo è detto così male che è quasi una bestemmia, il mio dire è piuttosto un rovinare e bestemmiare che un dire, ecco perché il mio dire è un devastare, ecco perché lo chiamo bestemmiare, aspirami l'anima, tu vorresti forse che volasse, è caduta, ciocca ciocca, si è sfaldata, io magra e sola con i miei capelli sono restata, io ombra di dolore virgineo di sparvi, l'ho dissipata nei tuoi sorrisi muti, nei rigori invernali della tua mente, negli estivi turgori della tua mente, disfatene tu, pura suprema commozione della mia vita.